Ho notato che ci sono molte parole che cominciano con Inter, però ovviamente i tifosi delle altre squadre non sono contenti di pronunciare la parola Inter, come per esempio Inter vallo, diranno Milan vallo, Juve vallo, Toro vallo, Genoa vallo, Inter calare, diranno Roma calare, Lazio calare, Napoli calare, Bologna calare, Samp calare. Per esempio una volta c'era un brasiliano che doveva prenotare un volo per il Brasile, quindi un volo intercontinentale e non voleva dire intercontinentale, allora disse Santos continentale, un francese idem doveva dire internazionale invece disse PSG nazionale e i portoghesi con interdipendenza dicono ben fica dipendenza. E beh grazie non è necessario essere portoghese per dire ben fica dipendenza, ben fica dipendenza, ben fica dipendenza.